Ciao, benvenuti su Minty Taro. Con questo interattivo di oggi esploriamo le novità che entrano nella nostra vita nei prossimi 2-3 mesi nell'ambito della nostra carriera, della nostra professione. Come gli altri interattivi di questo tipo, non ci sono limiti di tempo, nel senso che è valido al momento in cui guardate il video. Esploreremo insieme le energie generali per ogni variante e poi i particolari con i tarocchi nel caso di 3 opzioni, nel caso in cui abbiate già un lavoro come dipendente, nel caso in cui stiate cercando lavoro e nel caso abbiate un progetto che vorreste far crescere, sviluppare, oppure siate imprenditori o comunque freelancer o come si dice self-employed, imprenditori di voi stessi. Ci sono 3 varianti fra cui scegliere, la prima è con la calcite arancio, la seconda è con l'ametista viola e la terza con l'opale bianco. Come al solito vi consiglio di fermare un attimo il video, scegliere con calma ma seguendo il vostro istinto la variante che vi comunica di più. Dopodiché potete tranquillamente scorrere il video fino al capitolo che descrive la variante scelta. E noi ci vediamo dopo. Ciao! Iniziamo con la prima variante, quella della calcite arancio. Vediamo subito le energie generali con lo scrigno degli oracoli. E abbiamo il mercato. Questa è una carta che parla appunto di interazioni con altre persone, di scambi, può essere scambi di favori, si può parlare di contrattazioni al lavoro, può parlare ehm, mm, di scambi anche con clienti o negoziazioni magari per una promozione. Comunque è sicuramente relativo a scambi con altre persone e sicuramente scambi che implicano anche una contrattazione, un po' come si fa appunto al mercato. Adesso vediamo le carte generali che vanno bene per tutte le tipologie, sia per chi non ha lavoro, per chi ce l'ha e per chi ha un progetto oppure è imprenditore o ha appunto un'attività in proprio. Poi ovviamente potete chi ha diciamo già un lavoro dipendente o non ce l'ha può comunque guardare la parte relativa a nuovi progetti se ha appunto dei progetti comunque in testa. Adesso vediamo le carte in generale e abbiamo il 10 di spade, il giudizio e il re di denari. Beh, dunque, chi ha scelto questa variante ha avuto un brutto periodo in passato che sta fortunatamente finendo. Il 10 di spade indica proprio un abbattimento, no? Come si vede in questa carta. Può essere in alcuni casi dovuti a delle azioni da parte di altre persone che vi hanno in parte danneggiato, può essere comunque un periodo infelice, abbastanza nero, appunto, come il colore della carta, però appunto il 10 di spade indica comunque l'apice di questo seme, quindi la fine di questo periodo abbastanza deprimente per un verso. Infatti in questa carta si vede l'alba all'orizzonte, quindi comunque è la fine di questo periodo che infatti mi dà proprio l'idea che è iniziato da un po' di tempo. Subito dopo abbiamo la carta del giudizio
che è una carta molto interessante dopo il 10 di spade, perché indica proprio la rinascita, il risorgere dopo appunto questo periodo abbastanza difficile, segnato dal 10 di spade. Ehm, come il 10 di scusate, la carta del giudizio è una carta complessa perché indica un risorgere, una nuova energia, un ritorno alla vita. Può essere dovuto a una vostra chiamata interna, nel senso che una nuova ispirazione vi coglie, una nuova energia per una nuova idea. Può essere anche dovuta all'aiuto di una persona esterna, però sicuramente è indice di un recupero delle forze, un recupero dell'energia, di una nuova fase della vostra vita, molto più in linea ehm, con le vostre corde, perché la carta del giudizio indica solitamente un po' come dire, un ritorno, un riallineamento della propria carriera, in questo caso, con le proprie passioni, con quello che veramente vi riesce bene, con quello che veramente vi piace fare. E sempre come messaggio generale, subito dopo è seguita dal Re di Denari, che è una carta molto positiva in questo caso perché indica una forza, un'energia di una persona che è in grado di gestire il proprio lavoro, le proprie finanze, che è in grado di creare stabilità attorno a sé e nella propria vita. Vedete, questa persona, questo re siede in un trono, ha dell'uva disegnata sulle sue vesti, simbolo di abbondanza, ed è una persona sicura di sé. I re in generale sono quelle energie che indicano la maestria, cioè la capacità di gestire il proprio elemento e soprattutto di manifestarlo nella propria vita. E in questo caso si parla dell'elemento terra, quindi della materialità, che è legata appunto alla stabilità, all'ottenimento di risultati stabili, concreti nella propria vita lavorativa in questo senso. Quindi in generale per tutti voi che avete scelto questa variante direi che un periodo in cui vi siete sentiti abbattuti, in cui vi siete sentiti ehm, anche non apprezzati, magari, o comunque depressi, o comunque non sicuri di voi stessi, insomma, qualcosa che vi ha abbattuto emotivamente in maniera molto forte, sta per finire in questi prossimi 2 o 3 mesi. Ci sarà un risorgimento, una rinascita, una nuova energia, una nuova ispirazione anche direi, che vi permetterà appunto di creare le basi per manifestare la carriera secondo le vostre corde, la vostra ispirazione, quello che vi fa star bene, quello che vi piace veramente e di manifestarlo in maniera concreta nella vostra vita con il Re di Denari. Adesso vediamo i casi specifici per chi è dipendente, per chi ha un lavoro, insomma, dipendente, per chi cerca lavoro e per chi ha un progetto. Quindi questo del progetto vale anche per gli altri due casi, vedete un po' voi se avete un progetto, appunto. Oppure la terza variante indica anche per chi è imprenditore o comunque è ehm, self-employed, insomma, che è ha una sua attività in proprio. Dunque, per chi è dipendente abbiamo la carta dell'appeso e la carta
del l'otto di spade. Dunque qui c'è un cambiamento da apportare nella vostra vita, che dovete appunto fare seguendo la vostra ispirazione, la vostra vera natura, diciamo, perché vi vedo molto bloccati, intrappolati in una situazione che non vi fa stare bene. Vedete, entrambe le figure qua hanno le mani imbrigliate. In più l'otto di spade ha gli occhi coperti. In realtà, appunto, qui c'è una via d'uscita, non c'è una cancellata completamente chiusa, però appunto voi non vedete la via d'uscita perché avete gli occhi coperti. Che vuol dire? Vuol dire che dovete cercare di vedere le cose da punti di vista diversi, ribaltare un po' la situazione, perché per come osservate la vostra vita lavorativa in questo momento, vi trovate intrappolati. Invece potete uscire, potete finire un periodo appunto che vi fa stare male, un po' come questo 10 di spade sta a indicare, però appunto la soluzione per voi è proprio guardare le cose da punti di vista diversi. Prendetevi il vostro tempo. La carta dell'appeso indica anche comunque che non è necessario ehm, eh, muovervi, azionarvi immediatamente. L'importante è che cominciate a capire effettivamente quello che vi fa stare bene, perché ho un po' l'impressione che dovete un po' riflettere su questo. Sicuramente per voi è molto importante questa carta del giudizio, che è quella di appunto cercare di seguire un attimo quello che veramente è in linea con voi a livello lavorativo. Vi vedo, diciamo, occupati in una posizione, in una funzione nel vostro lavoro che non è fatta per voi, non vi piace e vi lega molto le mani. Qui la soluzione è anche sicuramente osservare, capire esattamente cosa volete fare, cosa vi fa star bene, ma mh, cercare di creare degli scambi con altre persone, magari col vostro superiore, per capire se è possibile cambiare la vostra funzione, o comunque interagire con delle persone nel vostro lavoro che possono permettere di uscire da questa situazione di impasse. Adesso vediamo per chi cerca lavoro, e abbiamo la carta del Papa e la carta della regina di bastoni. La carta del Papa e della regina di bastoni stanno proprio a indicare che per voi ci può essere proprio una persona che può essere appunto personificata dalla regina di bastoni, che vi può aiutare in questo frangente, in questa rinascita, in questa come dire, scoperta magari appunto del lavoro che fa per voi. È una persona, sarà una persona con delle competenze adatte alla vostra situazione, che vi permette di aiutarvi, può anche indicare che può insegnarvi qualcosa, può farvi un po' da mentore, se non proprio da insegnante, perché magari dovete imparare delle competenze diverse, delle competenze più adatte al tipo di carriera, al tipo di lavoro che state cercando. La carta del Papa è una carta di competenze, di insegnamento, di aumento delle proprie conoscenze e soprattutto di trasmissione delle proprie conoscenze. Quindi a me dà proprio l'idea che c'è una persona, non necessariamente una donna,
qui si parla di energie, comunque una regina di bastoni che è una persona che può essere un'imprenditrice, che può essere comunque una persona molto energetica, molto energica, una persona che ha proprio le doti dell'imprenditore, del manager e che ha delle competenze molto specifiche che può trasmettervi e che può permettere appunto la scoperta del lavoro che vi si confà, insomma, che è in linea con le vostre doti, i vostri talenti. Quindi chi è in cerca di lavoro, io vedo proprio che ci saranno degli incontri, dei contatti con questa persona che sarà molto importante a livello sincronico per voi. E infatti c'è la carta proprio del mercato, cioè, ovvero delle interazioni, degli scambi, in questo caso sarebbe di conoscenza. Per chi invece ha un progetto, comunque è un'attività in proprio, abbiamo l'otto di coppe e la regina di coppe. Quindi qui in questo caso per chi ha un progetto in testa si parla molto di emozioni, ovvero vedo che questo progetto è importante per voi, è un qualcosa che cercate perché non vi sta più bene la situazione in cui state. L'otto di coppe indica sempre l'andare verso una direzione nuova. Vedete, questa persona si allontana dalle spalle alla situazione in cui si trova già, che è rappresentata dalle coppe, perché cerca qualcosa di diverso, qualcosa che è più in linea con se stesso e in questo caso sta andando incontro alla regina di coppe, ovvero sta cercando un progetto, una situazione che è più in linea con le proprie corde a livello soprattutto emotivo. Quindi è un progetto che sarà, che si svilupperà in questo periodo e che si svilupperà soprattutto tenendo conto delle vostre intuizioni, delle vostre vibrazioni a livello soprattutto emotivo, perché la regina di coppe è una energia molto concentrata su se stessa, quindi è meno, per dire, meno estroversa della regina di bastoni, quindi dovrete in questi prossimi 2 o 3 mesi concentrarvi molto su voi stessi per sviluppare questo progetto e per trovare esattamente la vostra linea. È ci riuscirete perché le carte qui le 3 carte che abbiamo estratto all'inizio sono quelle che confermano che ci sarà una concretizzazione in tutti i casi, una concretizzazione positiva, quindi nel caso di un progetto sicuramente con il re di denari riuscirete a porre le basi per un progetto che possa crescere in maniera stabile. Anche qui in questo caso, però, come per tutti, state molto attenti a interagire con le persone giuste, a scambiare informazioni o comunque entrare in circoli di persone che abbiano le vostre idee, che vi permettano appunto di far crescere la vostra idea, le vostre i vostri progetti, quelli che avete in mente. Quindi per riassumere, per tutti coloro che hanno scelto questa variante, un periodo abbastanza, diciamo, insoddisfacente sta per terminare nei prossimi 2 o 3 mesi, avrete
diciamo come un risorgere in maniera molto più entusiastica, molto più energetica, grazie anche a un nuovo punto di vista, una nuova idea, una nuova percezione di quello che appunto è in linea con voi, e questo vi permetterà poi di concretizzare, quindi di creare delle basi stabili e durature per queste nuove idee che avete in testa, per questa nuova fase che si sta aprendo nella vostra vita. Il giudizio è sempre una carta molto forte, perché appunto parla di proprio sorgere dalle ceneri, e seguita dal re di denari, si concretizza questa rinascita proprio nell'ambito lavorativo, nell'ambito professionale. Avrete la possibilità, grazie appunto all'interazione con altre persone, di gestire questa nuova fase in maniera molto positiva e molto professionale, molto, come dire, matura. Per chi è dipendente avrà la possibilità di uscire da una certa impasse nel proprio posto di lavoro, perché vi vedo, se siete dipendenti, vi vedo in una situazione dove non siete soddisfatti, non riuscite a esprimere voi stessi pienamente, vi sentite un po' con le mani legate. Se cercate lavoro avrete la possibilità di incontrare una persona che vi aiuterà a trovare quello che è in linea con le vostre corde, una persona con le competenze necessarie e giuste per voi, e che vi trasmetterà appunto queste conoscenze o questa saggezza, mettiamola così, che è importante per voi in questa fase. Chi ha un progetto in testa riuscirà ad andare verso la realizzazione di questo progetto, però dovrà molto seguire la propria intuizione, dovrà essere, io direi, anche un po' maestro delle proprie emozioni, perché solitamente quando c'è l'otto di coppe si tende un po' ad andare via, come dire, come ultima opzione, no? Quindi cercare una nuova strada perché non se ne può più della vecchia. Seguito questo otto di coppe dalla regina di coppe, sta a indicare però di stare attenti e di un po' gestire le proprie emozioni, non prendere decisioni sulla base appunto delle proprie emozioni, cercare di gestirle, perché la regina di coppe è una persona che è sicuramente connessa con la propria intuizione, con le proprie emozioni, però le sa anche gestire, non è una persona emotiva, in maniera, diciamo, da melodramma, ecco. Non fa drammi, ecco, non prende decisioni sulla base delle proprie emozioni viscerali. È una persona calma dentro, e questo è il consiglio delle carte in questo caso, cioè sviluppare il vostro progetto grazie a l'acquisizione di una calma interiore, e magari anche nel vostro caso l'interazione e la conoscenza di una persona che può guidarvi in questo progetto e che ha la caratteristica appunto della regina di coppe, cioè una persona che è in grado di guidarvi in questo processo. Per alcuni di voi sarà un processo soprattutto emotivo, per altri sta proprio a indicare che riuscirà un attimo a farvi gestire in maniera più matura le vostre emozioni nello sviluppo di questo progetto che avete in testa. Comunque sicuramente è una stesa che va da un periodo abbastanza negativo dal punto di vista un po' pesante, mettiamola così, a invece proprio
una specie di rivelazione con la carta del giudizio che verrà poi concretizzata, manifestata sul piano materiale con il re di denari. Bene, spero che questa piccola lettura vi sia stata di aiuto. Se vi è piaciuto il video vi invito a mettere il like, a iscrivervi al canale se non l'avete già fatto e soprattutto attivare la campanella in modo da non perdere i prossimi video. Se volete dei consulti personali potete trovarmi sul mio sito web oppure tramite wisio.com. E noi ci vediamo presto. Ciao! Bene, adesso iniziamo con la seconda variante, che è quella della ametista viola. Vedremo le energie generali che valgono per tutti coloro che hanno scelto questa variante e poi ci focalizzeremo su chi ha un lavoro come dipendente, chi è in cerca di lavoro e chi invece ha dei progetti che vorrebbe far crescere o comunque portare avanti, oppure che è imprenditore o lavora in proprio. Questa ultima variante, che implica appunto un progetto che si vuole sviluppare, può essere guardata anche da chi poi ha un lavoro da dipendente o cerca lavoro, perché nel caso abbiate appunto un progetto è valida anche per voi. Vediamo adesso le energie generali. E abbiamo il ponte. Beh, questa è una carta che ovviamente parla di collegamenti fra la vostra situazione ed un'altra situazione, oppure fra voi e delle altre persone. Possono essere dei collegamenti positivi, negativi, ma comunque rilevanti per quanto vi riguarda. Adesso vediamo in generale i tarocchi cosa ci dicono e abbiamo il giudizio, il 5 di coppe e il cavaliere di denari. Dunque, il giudizio parla in questo caso un po' di un giudizio che voi state facendo a voi stessi. Può essere appunto che che giudichiate la vostra situazione in maniera molto severa, sentite come se vi manchino delle competenze o comunque vi manchino delle risorse. Vi vedo appunto molto severi con voi stessi. In realtà le risorse le avete, come indica il 5 di coppe, perché ci sono queste due coppe che rimangono, no? 3 sono rovesciate, però 2 rimangono, solo che questa persona, ovvero voi, siete concentrati in ciò che non avete, invece che, come dire, farvi forza di quello che avete. Ed è anche interessante notare che in questa carta c'è un ponte, quindi comunque sono delle risorse che sono legate anche proprio come cioè lo mostra anche questa carta del 5 di coppe, a delle situazioni esterne alla vostra che vi permettono appunto di affrontare le vostre sfide, perché qui il ponte indica anche l'attraversamento di un fiume, quindi indica una sfida da affrontare. Pensate di non avere le competenze, le qualità o le risorse proprio materiali per farlo, però in realtà le carte vi stanno dicendo che le avete, avete quelle sufficienti, mettiamola così, per progredire nel vostro cammino in maniera stabile. Il cavaliere di denari è una energia concreta, è un'energia stabile, però è un'energia posata, metodica, lenta, riflessiva,
È come se questa persona, vedete, sta sul cavallo e prima di muoversi sta cercando di capire cosa fare di questo pentacolo che ha in mano, dove portarlo, no? Quindi quello che le carte vi stanno dicendo è che mm, sicuramente fate bene a fare un po' un bilancio della vostra situazione in questo momento con la carta del giudizio, però senza essere troppo severi con voi stessi. Cercate di focalizzarvi in quello che avete e poi nei collegamenti che potete fare, diciamo, con altre persone, altre situazioni che vi possono portare a progredire in maniera stabile nella vostra carriera. Ora, il cavaliere di denari indica un progresso comunque, un progresso lento, un progresso diciamo ponderato, tranquillo, si prende il suo tempo, non è un cambiamento veloce quello che sta arrivando verso di voi, però sicuramente è una cosa costante, un cambiamento che arriva ma con lavoro, con costanza, con determinazione. Le carte vi stanno dicendo che è importante che siate determinate nei vostri obiettivi, che capiate esattamente cosa fare in questo pentacolo, ovvero prendiate decisioni in maniera pratica, in maniera cauta, non prendete decisioni senza riflettere, e questo vi permetterà appunto di ottenere quello che volete, i cambiamenti che volete. Ehm, Queste tre carte insieme indicano appunto che c'è una riflessione da fare, eh, capire in maniera diciamo pratica e riflessiva cosa avete, cosa non avete, cosa può aiutarvi, cosa non può aiutarvi, ehm, quali collegamenti, quali connessioni potete costruire per mm, ehm, affrontare le vostre sfide. Sicuramente c'è questo tipo di giudizio, di riflessione da fare, e questa riflessione, una volta fatta, vi permetterà di progredire in maniera costante e determinata verso i vostri obiettivi. Non sarà appunto 2 mesi che vi permetteranno di raggiungerli, però sicuramente il Cavaliere di Denari promette un raggiungimento nel lungo periodo, mm, un progresso costante. Adesso vediamo se siete appunto, se avete un lavoro dipendente, cosa vi indicano le carte. Abbiamo il Cavaliere di Coppe e il 6 di Coppe. Beh, in questo caso vi vedo andare verso una situazione che è molto nelle vostre corde, qualcosa che vi piace, che richiama anche una situazione lavorativa molto serena nel vostro posto di lavoro con il 6 di coppe, persone che si aiutano, persone che creano un ambiente sereno al lavoro, che c'è come dire, un lavoro di equip che funziona. Vedete queste due persone, questi due caratteri si stanno aiutando insieme, creano un giardino, no? Con queste coppe piene di pianticelle e di fiori, stanno organizzando qualcosa insieme. Quindi si parla di comunità, si parla di un ambiente sereno, e voi state andando verso questa situazione perché sentite proprio il richiamo e state anche voi portando qualcosa a questo lavoro di equip, a questo lavoro mm,
insieme ad altre persone del vostro posto di lavoro, perché appunto voi siete il cavaliere di coppe e quindi state offrendo una coppa, state offrendo le vostre competenze e anche diciamo il vostro contributo a livello caratteriale. Ecco, io vedo che se siete mm, se avete un lavoro, lavorate come dipendenti, in questi prossimi 2 o 3 mesi riuscirete a creare un ambiente di lavoro molto sereno, molto collaborativo, con dei progetti comuni, molto equilibrati, con delle, come dire, carichi di lavoro equilibrati e soprattutto molta serenità. Qui il collegamento del ponte sta a indicare appunto le connessioni con i vostri colleghi, con i vostri datori di lavoro, insomma, vedo proprio un bel ambiente. Questo si crea perché appunto avete fatto questa riflessione all'inizio delle risorse, delle connessioni che potete creare al lavoro e che vi permette appunto di creare questo ambiente attraverso appunto una visione, un lavoro costante, anche una certa determinazione. Adesso vediamo se siete in cerca di lavoro, le prossime novità nella vostra carriera e abbiamo l'imperatore seguito dal paggio di bastoni. Beh, è interessante perché l'imperatore è una energia molto stabile, che pone le proprie regole, che pone la propria visione del mondo, è una energia molto competente, però allo stesso tempo è seguita dal paggio di bastoni che indica un inizio, un qualcosa di nuovo, una nuova fase che si apre davanti a voi, dove dovrete imparare cose nuove, dove magari non avrete tutta l'esperienza richiesta. Comunque è una situazione diversa. A me dà l'idea proprio che queste due carte insieme stanno a indicare che una connessione con una persona che ha le caratteristiche dell'imperatore, cioè una persona in comando, una persona con autorità, può essere un imprenditore, un manager, un qualcuno che ha comunque la possibilità di gestire il proprio lavoro e le persone sotto di sé, eh, può appunto offrirvi una collaborazione, un nuovo lavoro, un nuovo percorso, o può aiutarvi in questo senso. E voi in questo caso siete rappresentati dal paggio di bastoni, che è una figura appunto un pochino inesperta, quindi evidentemente può essere un lavoro che non è tendenzialmente qualcosa che avete fatto in passato, qualcosa di nuovo e a cui guarderete con curiosità ma anche con un certo entusiasmo, perché il paggio di bastoni è comunque un'energia molto energica, molto entusiasta, e quindi io la vedo come una possibilità molto positiva che si apre davanti a voi nei prossimi 2 o 3 mesi, grazie appunto alle connessioni con questa persona rappresentata dall'imperatore. Anche qui vi aiuterà a fare una riflessione sulle vostre competenze, su quello che non avete, quello che avete e come potete crescere, come potete sopperire alle mancate competenze che avete, perché magari potete
aumentarle grazie appunto a questa nuova esperienza lavorativa che si può aprire davanti a voi. Magari all'inizio non sarà ultra soddisfacente perché appunto siete rappresentati dal paggio di bastoni, quindi può essere qualcosa che magari come dire, magari siete è un po' fuori dalle vostre corde, però il cavaliere di denari indica proprio che nel lungo periodo vi darà un progresso materiale, vi permetterà di conseguire i vostri obiettivi di lungo periodo. È un'esperienza che può essere utile per voi. Adesso guardiamo chi ha un progetto in testa, che può essere riferito anche a chi cerca lavoro e a chi già ce l'ha, o chi ha comunque chi è chi lavora in proprio. E abbiamo il 2 di coppe e l'otto di coppe. Io qui vedo che c'è un allontanamento invece per quanto riguarda un progetto che avete o se siete appunto imprenditori in proprio, c'è una collaborazione anche qui il richiamo al ponte che è segnalata dal 2 di coppe, che però appunto per quanto sia una bella collaborazione in questo progetto che avete in mente o che state facendo con questa persona, quindi può essere una partnership eccetera, non vi soddisfa più al 100% e volete in questi prossimi 2 o 3 mesi cercare altro, perché l'otto di coppe appunto indica lasciare ciò che si ha per una via nuova, no? Vedete che questa persona dà le spalle alla propria situazione e cerca una strada diversa e in questo caso sta dando le spalle a questa collaborazione. Quindi nel caso di un progetto che voi abbiate o nel caso siate in proprio e abbiate instaurato nel tempo una collaborazione con una persona, in questi 2 o 3 mesi vedo che cercherete delle collaborazioni diverse, ulteriori, perché quella che avete non soddisfa più le vostre esigenze. Farete appunto anche qui una specie di riflessione sui pro e contro di questa partnership, di questa collaborazione che state vivendo in questo momento con il vostro progetto e quindi capirete meglio, in base a questa riflessione, quali altre opportunità si apriranno verso di voi. Comunque vi vedo molto curiosi, molto pronti ad andare verso altre strade, a cambiare strada e anche nel vostro caso comunque il cavaliere di denari sta a indicare che comunque nel lungo periodo questa strada si rivelerà stabile e vi darà frutti, però appunto il cavaliere di denari è un cavaliere lento, quindi non saranno dei frutti che incontrerete subito. Dunque, facendo un riassunto, è un periodo per voi che avete scelto questa variante in cui state soppesando i pro e i contro della vostra situazione, di voi stessi o di quello della situazione lavorativa in cui state. Questo vi permetterà di trovare la possibilità di proseguire nel vostro cammino in maniera più sicura, però appunto è un cammino lungo, un cammino in cui ci vuole costanza e determinazione, come indica il Cavaliere di Denari. Se avete un impiego, se siete
se avete un lavoro dipendente, sarà una valutazione, un lavoro che fate su voi stessi, su ciò che vi circonda, che vi permetterà di creare una collaborazione con i vostri colleghi di lavoro, con i vostri superiori, insomma, nel vostro ambiente lavorativo molto proficua, molto serena e molto collaborativa. Questo, diciamo, è il messaggio preminente, la connessione con le altre persone, come indica il ponte, nel vostro ambiente di lavoro si rivelerà molto positiva. Se siete in cerca di lavoro, una connessione con con un imperatore, cioè con una persona di potere, di autorità, vi permetterà di accedere a un tipo di carriera in cui in cui non siete particolarmente esperti, che però si rivelerà poi nel lungo periodo proficua per voi, perché appunto il cavaliere di denari indica un cammino stabile e ponderato e sicuro, un progresso sicuro, diciamo. Se siete imprenditori o comunque lavorate in proprio o avete un progetto a cui tenete, vedo che questa collaborazione con cui già avete a che fare non si rivelerà adatta a voi, ne farete una riflessione su questo tipo di collaborazione e vi vedo che cercherete una via diversa, una collaborazione diversa, come indica l'otto di coppe con il ponte. Comunque sarà una scelta che nel lungo periodo si rivelerà vincente, come indica il cavaliere di denari. Però appunto anche in questo caso, come in tutti i casi, necessiterà per ottenere i vostri obiettivi una visione di lungo periodo e soprattutto molta costanza, molta determinazione. Bene, spero che questa piccola lettura vi sia stata di aiuto. Se vi è piaciuto il video vi invito a mettere il like, a iscrivervi al canale se non l'avete già fatto e soprattutto attivare la campanella per non perdere i prossimi interattivi. Se invece volete un consulto privato potete rintracciarmi, potete contattarmi attraverso il mio sito web o potete anche trovarmi in wisio.com e noi ci vediamo presto. Ciao! Adesso vediamo la terza variante, quella dell'opale bianco. Vediamo le energie generali, la situazione in generale per voi che avete scelto questa variante e poi ci focalizzeremo su chi di voi ha già un lavoro dipendente, chi è in cerca invece di lavoro e chi invece è imprenditore o comunque lavora in proprio oppure comunque ha un progetto che vuole sviluppare. Questa ultima opzione può essere controllata anche da chi di voi è comunque in cerca di lavoro o ha un lavoro dipendente, però comunque è interessato a un progetto che appunto vuole portare avanti. Dunque, per quanto riguarda le energie generali, abbiamo la carta di Giove. Questa è una carta che parla di autorità, di potere, no? Giove era il re degli dei dell'Olimpo e si può fare un collegamento con la carta dell'imperatore nei tarocchi, per quanto la carta dell'imperatore è una carta più legata a creare stabilità, a creare delle regole e a farle seguire dagli altri. E questa carta di Giove è più legata al concetto di potere, quindi può parlare del vostro potere, di come lo esercitate, di come potete esercitarlo, oppure può indicare anche una persona diversa da voi che ha potere su di voi, che può esservi di aiuto o di ostacolo. Adesso vediamo i dettagli con i tarocchi. Dunque, per quanto riguarda la lettura generale, abbiamo la carta della torre, il 9 di denari e il 7 di denari. Beh, qui c'è stato
o ci sarà comunque un forte cambiamento nella vostra vita che è rappresentato dalla torre. Può essere un cambiamento anche interno, nel senso un nuovo tipo di prospettiva, no? La torre indica comunque che c'è il crollo di una sovrastruttura molto spesso mentale, un qualcosa che consideriamo stabile che invece crolla appunto con la carta, con questo segno del fulmine, no? Quindi come una specie di saetta che viene e butta giù tutto. Quindi può essere comunque anche una nuova idea, una nuova prospettiva che vi si apre, ehm, che riguarda appunto la vostra carriera, perché poi tra l'altro è seguita da due carte dei denari. In ogni caso è un cambiamento che per quanto può avervi o può in futuro sconquassarvi, no? Sconquassare un po' la vostra vita, in realtà è positivo perché vi permette di avere più autonomia nella vostra carriera, di avere più soddisfazione a livello anche proprio finanziario, con il 9 di denari. E questa è una carta un po' di abbondanza, no? È una persona che mm, ha come dire, soddisfatta di se stessa a livello materiale, è una signora elegante che sta in un giardino lussureggiante, seguita dal 7 di denari che indica appunto che comunque ci sono dei frutti che stanno crescendo, che ci vorrà del tempo, però potrete poi cogliere appunto da queste piante. E, in entrambi i casi ci sono delle piante, no, dove crescono questi pentacoli, quindi sicuramente è un cambiamento sia pratico oppure può essere mentale, comunque un cambiamento di prospettiva che alla fine si rivela vincente nel lungo periodo, perché proprio anche alla fine dei 2 o 3 mesi riuscirete a vedere dei frutti che stanno crescendo appunto davanti ai vostri occhi con il 7 di denari. Questo in generale. Vediamo adesso se avete un lavoro dipendente, come si concretizza questo discorso. Abbiamo la papessa e il 3 di spade. Qui io vedo che c'è mm, una sofferenza al lavoro che voi avete, che voi che avete un lavoro dipendente, una sofferenza, un fastidio che non esprimete, tenete per voi stessi con la carta della papessa, perché la papessa è una persona, un'energia che tiene tutto molto dentro di sé, che non, che non rivela fuori in maniera facile, che rimane chiusa in se stessa. Può essere anche una sofferenza che deriva proprio dal fatto che vi sentite un po' esclusi da un circolo chiuso all'interno del vostro ambiente lavorativo, come se gli altri facessero gruppo a sé e voi vi sentite un attimo esclusi. Sicuramente questa è una situazione che alla fine, in questi prossimi 2 o 3 mesi, si sbloccherà perché appunto anche in maniera improvvisa, anche in maniera non voluta da voi, sicuramente con la carta della torre, che però permetterà appunto una maggiore autonomia nel vostro ambiente lavorativo. Riacquisterete per un verso il vostro potere con la carta di Giove. Tra l'altro, stavo notando che in tutti e due casi della torre e della carta di Giove c'è un fulmine.
Quindi queste due carte in particolare sono sicuramente collegate. Vedete, c'è il fulmine che attacca la torre, c'è il fulmine che è il simbolo di Giove, no? Perché era il re, cioè il dio eh, mm, dei fulmini, insomma, del cielo e quindi dell'energia che buttava sulla terra per punire ehm, l'arroganza umana. E anche in questo caso questa torre viene un po' colpita. La torre è sempre un po' il simbolo dell'ego, dell'arroganza, che cade giù, appunto. Mi dà proprio l'idea che ci sarà un evento che vi permetterà di riacquisire il vostro potere, il vostro potere interno, appunto. Riuscirete a buttar giù tutta una serie di sovrastrutture che non vi permettono di crescere a livello lavorativo e anche a livello di lavoro dipendente c'è una sofferenza dovuta probabilmente a una specie di chiusura che trovate nell'ambiente di lavoro, che vi dà molto da pensare, che non vi fa appunto sentire in linea con quello, con il vostro ambiente di lavoro, che verrà appunto sconquassato, che riuscirà appunto a buttare giù questo velo della papessa, questa un po' chiusura, no? Questo velo che, come dire, che non fa vedere al di là, no? Delle spalle della papessa, verrà buttato giù da una situazione così non voluta, improvvisa, che però in realtà sarà proficua alla fine. Ehm, Proficua però nel lungo periodo, perché comunque sì, nel breve vedo che riacquisterete la vostra autonomia a livello lavorativo, però tra l'altro nel lungo periodo ci sarà una crescita lenta e sistematica ulteriore. Mi dà proprio l'idea, nel caso di voi che lavorate in maniera in un posto come dipendente, che riacquisterete la vostra autorità nei confronti dei vostri datori di lavoro, dei vostri colleghi. Comunque, insomma, riuscirete a buttare giù questo velo di chiusura e mostrare il vostro potere, la vostra autorità, la vostra competenza. Vediamo adesso per chi cerca lavoro. Abbiamo l'asso di spade e poi il re di coppe. Qui c'è una nuova idea che viene, anche qui molto legata alla torre, l'asso di spade, è un qualcosa che è una decisione, è un nuovo inizio che sta arrivando in questi 2 o 3 mesi. Ehm, una nuova idea, una nuova decisione che è legata a questo re di coppe, che è una persona, è un re, quindi è molto legato al concetto di potere, indicato dalla carta di Giove, però è una persona molto favorevole a voi, anche a livello caratteriale, energetico, è una persona molto posata, molto vicina a voi e che vi permetterà appunto di avere un nuovo inizio, di avere un nuovo progetto in testa, nuove idee, perché l'asso di spade indica appunto nuove idee e quindi sarà anche una cosa un po' così, appunto, come ho detto prima, siccome è legato al concetto della torre, delle idee un po' improvvisa, una risoluzione un po' così, non pianificata.
mi dà proprio l'idea, che però vi permetterà appunto di acquisire anche una capacità di, di porla in pratica, soprattutto a livello emotivo, perché il Re di Coppe è un maestro nell'arte di gestire la propria situazione, soprattutto a livello emotivo. Quindi sicuramente per chi è in cerca di lavoro ci sono nuove possibilità, nuove idee, un nuovo inizio che butta un po' giù tutto quello che c'era prima e che avrà una concretezza, soprattutto nel lungo periodo. Adesso vediamo per chi ha un progetto in testa o comunque è un imprenditore o lavora in proprio, e qui abbiamo l'otto di bastoni e il re di denari. Qui ci sono novità che arrivano presto, in questi 2 o 3 mesi, che vi permettono di concretizzare questo progetto che avete in testa, delle nuove opportunità che arrivano e che vi permetteranno proprio di far maturare questo progetto in maniera molto stabile, molto concreta. Ehm, il re di denari è una persona che è in grado di gestire le proprie finanze, la propria carriera, il proprio lavoro in maniera competente, in maniera stabile, in maniera concreta, una persona che sa il fatto proprio in ambito soprattutto finanziario. E questo 8 di bastoni sta indicando qualcosa che arriva verso di voi, una forza anche abbastanza veloce che porterà a concretizzare, no? Perché questi bastoni partono dall'alto e vanno verso il basso, verso la terra, quindi a creare un qualcosa nel terreno, nella terra, quindi a concretizzare. E sarà una cosa improvvisa, magari non voluta, appunto come indica la carta sempre della torre, e che vi permetterà di gestire la vostra attività e il vostro progetto in maniera molto competente, di acquisire riacquisire o gestire ancora meglio il vostro potere. In generale è una stesa, questa di chi ha scelto l'opale bianco, di riacquisizione della vostra autorità su voi stessi, sulla vostra vita lavorativa. È come se vi sbloccaste, c'è un buttar giù una situazione che non vi piace con la carta della torre, che sono tante sovrastrutture, limiti, blocchi fisici o mentali che non vi permettevano di progredire. Invece vedo nuove idee, nuova energia, nuova concretezza nella vostra vita. Quindi la carta di Giove soprattutto è un potere vostro, non è tanto una persona esterna quanto un potere vostro che riotterrete in questo periodo. Se siete lavoratori dipendenti, una situazione di chiusura soprattutto che vi fa star male, che non vi piace, la sconquasserete e la diciamo incrinerete in modo da poter appunto riacquisire una vostra ehm, autonomia all'interno del vostro gruppo lavorativo, nel vostro lavoro, di avere appunto una soddisfazione e di vedere un progresso nel vostro lavoro. E la stessa cosa, se siete in cerca di lavoro, ci sarà un nuovo progetto, una nuova idea che verrà fuori e che vi permetterà appunto nel lungo periodo di creare, di cogliere dei frutti, di far maturare questa nuova idea, questa nuova esperienza. Può essere un nuovo progetto, può essere un nuovo inizio, un nuovo lavoro,
che comunque parte da voi, da una vostra idea, un nuovo progetto, una nuova ispirazione che avete. Anche qui sono tutte cose comunque che vi danno subito una forte soddisfazione a livello lavorativo, però danno le premesse per una progressione poi ancora più a lungo termine, perché il 7 di denari indica comunque un miglioramento nel lungo periodo. Quindi non è una cosa estemporanea, però è un nuovo ciclo, un nuovo processo che continuerà per molto tempo e crescerà nel lungo tempo, nel lungo periodo. Se appunto avete un nuovo progetto, siete in proprio, vi vedo concretizzare una nuova idea, un nuovo progetto che avete in testa e gestirlo nella maniera migliore per appunto creare subito delle basi stabili e poterne cogliere subito i frutti. In tutti i casi, per tutti voi che avete scelto Opale Bianco, questo è un periodo dove siete molto autorevoli, siete molto sicuri di voi e riuscirete appunto a cambiare la realtà, a buttare giù, diciamo, gli ostacoli che non permettono la vostra soddisfazione in ambito lavorativo. Simbolo chiave per voi è il fulmine di Giove che butta giù tutto un po' come questo della torre, che solitamente viene vista male, però in realtà è una carta che può essere molto, molto positiva se butta giù degli ostacoli. Bene, spero che questa lettura vi sia stata utile. Se vi è piaciuto il video vi invito a mettere il like, a iscrivervi al canale se non l'avete già fatto, attivare la campanella soprattutto per non perdere i prossimi interattivi, e se volete un consulto privato mi trovate sul mio sito oppure su wisio.com. E noi ci vediamo presto. Ciao!